Oh oh, è ritornato Camila. Ciao. Ciao, tamburino. Ma che gomme ti metti? Ma dov'è ritornare una bambina? Ho dominato, ho indovinato, vero? Camila, ma devi ritornare a una bambina. Io non ti prometto, avrai. Tu non te lo ricordi? Ma che gomme ti metti, Camila? Devi ritornare a una bambina. Io non te lo ricordi. Tu non ti prometti? Io non ti aiuto. Fatti da sola. Io non ti prometto. Tu lo sapessi? Eh? Mh, mh. Ehi, bambatevi. Fuoco! Oh, wow. Ci siamo rovinati. Questo è il drago più forte. Oh, no. Non ti avvicinare, Camila. Vuoi diventare una bambina? Io non puoi più dimenticare. Io non ti potrei più dimenticare, Camila. Ma vuoi diventare una bambina? Io non mi posso più dimenticare. Ok. D'accordo. E' il primo desiderio. Ehi, Mimmo. Sparisci via di qua. Ehi, ti sbrighi. Manca mia, si sta ritornando una bambina. Ti sbrighi. Mimmo. Ok. Ce la ne ho. Camila, Camila. Ma Camila, è ritornata una bambina. Camila, ma che cosa c'ho? Ho le manini piccole. Ora devo andare. Ehi, possiamo. Dormiamo. Resisterebbe la normalità. A che cosa c'ho. O che cosa c'ho. E se c'ho più dimenticare qualcosa? Oh. Eh. Ehi. come ti metti dio? come ti metti dio? � של고 citizen come ti metti dio pinned guardi dio come ti...Questa ora, dormiamo E' distere Questa è la doma di me Io sono una bambina Mentre non io non bello Io non te lo dico Oh ma Io ti dico Io ti dico Forse Lo vedremo Forse No No Non ti cambi più Ehi Non ti andiamo Ehi Rima Proteggi a me Ciao mia Ciao Rima Ma tu sei camina Sei una bambina Sì Io non ti prometto Ma troppo vengono I bambini di Delementari Qualcosa Rima Dobbiamo trovare I bambini di Delementari Non te la gioi Non te la gioi Eh sì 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 Potete andare al centro No Ma che cos'è Questa è la manda di Varumon Sì Sì Come stai Non ti faremi Mi mi vuole andare Potresti Vi ho ritornato Io non ti prometto Camilla Non ti fai male Non ti fai male Mi amor Bravo Salomo Resisti A Rima Io Bene Faccio vedere Ehi Sì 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 Rima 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 Zipam Bravo Rima Dovete ritornare A bambini di Delementari Ora lo vedremo Ora lo vedremo Camilla Sì Dobbiamo andare Nella casa di Varumon Rima Rima Rima